Non dovete rovinare la nostra opera, Firenze è malata, dobbiamo curarla. E come? Costringendo la gente a seguire la dottrina di un folle? Non è saggio da parte tua sfidare i potenti. Ebbene, tra poco non lo saranno più. No, non mi prenderai! Savonarola saprà del tuo tradimento! Guardie! Guardie! Eccolo! Presto prendiamolo! Savonarola è il nostro salvatore! Perché resistergli? Ora! Più veloci! Più veloci! Sta scappando! Eccolo! Prendetelo! Le cose vanno meglio sotto di lui! Sotto di noi! La gente è d'accordo! Altrimenti non ci seguiremo! Fategliela vedere a quei bastardi! Glevano città... Eccolo d'accordo! Sotto dove andrà A più? Ja! Okay! Buzza! hydrox Io faccio solo quel che devo! Scusa, dove credi che venga questo? Scusa, dove credi che venga? Scusa, dove credi che venga questo? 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 Scusa! Scusa, dove credi che venga questo? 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 Scusa, dove credi che venga? Scusa, dove credi che venga? Scusa, dove credi che venga questo? Scusa, dove credi che venga questo?